Ehi, sei nuova? Vieni qua, dontonona. Quanto tu vuoi? Dimmi tutti i prezzi, così mi regalo. Poi una sega? Sì, allora me la foda a me. Un pompino, eh. O che c'hai, denti d'oro? Me l'hai capito per trombazzi? Mi ci vuole la mesata. Senti, la vita mi pigliava meno, sai? Sì, mi pigliava proprio parecchio meno. Senti, il culo, sì. Come mai ammettivelo un culo, lo volete sempre di più, eh? Forse perché nel culo c'è passato meno cazzi, eh? Ma c'è passato tanti stronzi nel culo, sai? Senti, certo io... No, non ho mai provato ammettivelo un culo. Mi piacerebbe, eh? Sa che effetto fa? Ah, poi ora giù. No, il culo... Il culo può essere anche dell'uomo perché... Se ora mi giro magari arriva bozzone. Bozzone a cazzo ritto. Me lo butta un culo, dice godi Rita. Oh, sono i cioni, lei è uguale. Il culo dell'uomo ci va due o tre peli in più che ti riconosci. Ma la figa, ragazzi, la figa... La figa... L'uomo... L'uomo con la figa... È una donna. Vieni qua... Vieni qua... Cioè... Senti, certo nel culo ci sarà passato... Un po' più stronzi, ma almeno cazzi... Ma nella figa... Cazzi... Piscio... Lingua... Mane... Marchese... Ma io mi favo una sega davvero. Certo che sono venuto a fare la puttana. E dice ragazzi... Va puttana a farmi una sega. Vai, tu puoi andare. Senti quanto tu avevi detto tu volevi? Per una... Pompino? Va bene, vieni qua. Vai, vai... Forza... Guarda che testa rotonda... Su il mare... Senti... Quante... Come... La Giaun... Tu puoi parlare te, eh? E allora io non posso fischiare, eh? Quanto... Come... Ti chiami? Agli occhi della smetti di immucolare, eh? Uno che è una puttana anche per far du chiacchiere con il mondo accidente.